Puoi accedere al pannello di gestione del tuo database MS SQL Aruba utilizzando due modalità. La prima è attraverso l'area clienti Aruba. Ti basta andare su managehosting.aruba.it. Da qui inserisci lo username Aruba, la password e accedi. Dal menu in alto seleziona Database e dalla sezione Gestione Database accedi. Clicca su Gestisci in corrispondenza del database di cui vuoi gestire il backup e dal menu a tendina che si apre seleziona la voce Gestisci backup. La seconda modalità è attraverso il pannello di controllo. Collegati all'indirizzo admin.aruba.it. Da qui inserisci lo username Aruba, la password e accedi. Se il database MS SQL che vuoi gestire non è associato ad uno specifico dominio, ma lo username Aruba, seleziona il nome di un qualunque dominio registrato con lo username Aruba. Se al tuo username Aruba è associato un solo dominio, l'accesso avviene direttamente al pannello di controllo. Dal menu di sinistra, clicca su Database. Visualizzerai due sezioni Microsoft SQL collegate sia al tuo dominio che al tuo account. Apri quella conterente il database MS SQL di tuo interesse e clicca su Gestisci backup. Ti troverai nel pannello dove gestire il tuo backup MS SQL Aruba.